Buongiorno a tutti e bentornati a Valgrande. Oggi sono fuori e sto cercando le erbette particolari, però mi ero messa da parte una rapa rossa per fare che cosa? Per colorare le uova di Pasqua. Sì, in prossimità della Pasqua si sveglia il mio istinto creativo e quel ricordo di antica tradizione familiare, secondo la quale la mia mamma con me, mio fratello e i cuginetti ci si metteva nella tavola della cucina e si facevano queste colorazioni con i prodotti naturali, con quello che la nostra cucina, il nostro orto offriva. Io cerco ancora adesso di fare qualcosa per richiamare queste antiche usanze e questi ricordi familiari che sempre riempiono i nostri cuori e le nostre giornate. Però voglio fare qualcosa anche per voi e anche quest'anno noi abbiamo preparato il nostro pranzo di Pasqua da consegnare a domicilio. Il pranzo che prevederà nella tradizione più classica una serie di preparazioni con le erbette e le uova che serviremo nei nostri antipasti, ma poi anche primi come la pasta ripiena o le lasagne al forno con le carni delicate e un secondo di carne con un ripieno di verdure colorate. A completare il nostro menù non potrà mancare il dolce. Se siete interessati però ad avere informazioni più dettagliate riguardo al nostro menù, vi invito a continuare a seguirci attraverso i contatti che troverete nelle pagine social e nelle indicazioni che troverete nel nostro sito. Vi aspettiamo anche per quest'anno. Ciao e auguri!